Preghiera del mattino Signore Gesù, proteggici dalle ansietà della nostra vita quotidiana. Aiutaci ad affidarci alle Tue braccia. I nostri cuori, che sono il nostro tesoro, restino nel Tuo amore e nella Tua pace. Aiutaci a rimanere svegli e pronti nella nostra vita di fede e d'amore, qui sulla terra, perché possiamo aprirti la porta senza indugio quando busserai. Amen.